Musica 10 5 4 3 2 1 Vai! Accendo sinistro per destra 2 su ponte Per destra 2 su ponte Destra 3 due tempi, occhio all'interno Due tempi, occhio all'interno Per subito sinistra 2 gira Sinistra 2 gira, per subito destra 3 Per sinistra 2 Per subito destra 2 più Destra 2 più Per subito sinistra 3 Sinistra 3 E accendo destro per accendo sinistro E al cartello sinistra 2 Sinistra 2 Per destra 2 più Per sinistra 3 meno E al cartello, occhio, al cartello sinistra 3 Per destra 3 stai a sinistra 30 Accendo sinistro per accendo destro Per accendo destro per sinistra 3 Per destra 3 Per sinistra 3 E 80 Al ponte su dosso, accendo destro Per destra 4 Destra 4 80 Tornante sinistro Tornante sinistro Per destra 3 gira Per subito sinistra 3 Meno gira Meno gira Per subito destra 3 meno Per subito sinistra 2 80 Accendo destro per destra 2 gira Destra 2 gira E alla fermata sinistra 3 Stai a sinistra E 30 Addossati Destra 3 Per sinistra 3 Stai all'interno 80 Al ponte Destra 3 meno Su dosso Destra 3 meno Su dosso 30 Sinistra 3 due tempi Per subito destra 3 Subito destra 3 100 Alla zebra Accendo sinistro Per subito destra 3 Subito destra 3 Per subito sinistra 2 30 Sinistra 2 30 Adosso Destri Per sinistra 2 Scusa Gianni Vai Occhio interno Destra 3 due tempi 30 Sinistra 2 più 80 Destra 3 per sinistra 3 Destra 3 per sinistra 3 E 80 Sinistra 4 rotta 30 Destra 3 Destra 3 Vai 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 80 Sinistra 3 Per alla fermata Sinistra 3 su dosso Scusa 30 Destra 3 più Per subito sinistra 3 meno 50 Destra 3 lunga E 100 Accenno destro 100 vai 100 80 Accenno sinistro Stai a sinistra Per destra 4 Stai a sinistra E 50 Occhio 50 Accenno destro E 100 Molta attenzione Accenno destro Per tornante sinistro Occhio qua Gianni Occhio qua Gianni Tornante sinistro 100 Accenno Accenno sinistro E 100 Accenno sinistro E 100 Stai a sinistra Accenno destro Stai al centro Dosso Occhio eh 50 Dosso Occhio 150 Rotti Destra 3 Più Destra 3 più Occhio 50 Al cartello Sinistra 3 meno 80 Al cartello Sinistra 3 più Sinistra 3 più 30 Destra 3 Destra 3 30 Destra 3 20 Sinistra 3 meno gira Sinistra 3 meno gira E 80 Sinistra 3 meno gira Sinistra 4 rotto E 80 E 80 E 80 80 Stai a sinistra Per destra 3 Stai a sinistra Per sud Destra 3 20 20 E 80 E 80 Al cartello sinistra 3 lunga Sinistra 3 lunga 100 100 100 100 Destra 3 100 100 Destra 3 30 Destra 3 E accenno E accenno destro Accenno destro 50 Sinistra 3 lunga Per subito Destra 4 Subito Destra 4 E 80 E 80 Alla legna Sinistra 4 Sinistra 4 E 50 Sinistra 3 Meno gira Per subito Destra 3 Meno apre Sinistra 3 Meno gira Per subito Destra 3 Meno apre Ok bidoni qua 30 Destra 4 100 100 Molta attenzione Sinistra 2 Per destra 3 Meno Sinistra 2 Per destra 3 Meno 30 Destra 3 Diventa 2 Apre Destra 3 Diventa 2 Apre E accenno destro Per subito Sinistra 3 Sta interno Per subito Destra 3 Per subito Sinistra 3 Interno Per subito Destra 3 Per subito Sinistra 3 Per subito Destra 3 Per subito Sinistra 3 All'interno Per destra 3 2 tempi, 2 tempi, è 80, destra 3 2 tempi, attenzione subito sinistra 3 interno, subito sinistra 3 interno, per subito destra 3, per subito sinistra 3 meno, per subito destra 3, per subito sinistra 3 apre, sinistra 3 apre, 50, sinistra 3 meno meno, per destra 3, 20, sinistra 3 interno, per destra 3 apre, e accenno sinistro per destra 3 più, più, accenno sinistro per sinistra 3, sinistra 3, e 20, alle zebra sinistra 2 gira, per subito destra 3, e accenno sinistro, 50, sinistra 3 interno, per subito destra 3 più, destra 3 più, per subito sinistra 3, e 50, sinistra 3, 50, destra 3, 50, destra 3 lunga, per subito sinistra 2 gira, subito sinistra 2 gira, per destra 3, per destra 3, e sinistra 3 per subito destra 3, per subito sinistra 3 meno, destra 3 per subito sinistra 3 meno, e 80, accenno destro, 50, destra 3 stai largo, per subito sinistra 3 meno, per subito sinistra 3 meno, per subito destra 3, per sinistra 3 due tempi, sinistra 3 due tempi, per subito destra 3, per Per subito, sinistra 3, diventa 2, per subito destra 3, diventa 2, per subito destra 3, per sinistra 3 interno, 50, destra 3 più, destra 3 più, per sinistra 3 più, per destra 4 rotta, occhio al dosso, 30 chicane, entra sinistra, occhio frena, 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 piano, pianissimo, vai, accenno destro, 50 alla chiesa sinistra 2, gira, 50, tornante destro, tornante destro, al cartello sinistra 4 e per accenno destro diventa destra 3, per accenno destro diventa destra 3, per subito sinistra 3 meno due tempi, due tempi, per subito destra 4 due tempi, per destra 4 sta interno, per accenno sinistro diventa sinistra 4, diventa sinistra 4, 30, destra 3 e 80, 80, sinistra 3 lungo, 3 lungo, per destra 3, per destra 3, e 20, sinistra 3 più, 3 più, 30, destra 3 meno, 3 meno, 30, sinistra 3 più, vai, sinistra 3 più, vai, 100, molta attenzione alle zebbre, destra 3, destra 3 meno, 20, sinistra 3 due tempi, per subito destra 3, subito destra 3, 30, sinistra 3, per destra 3 più, per sinistra 4, per attenzione, tornante sinistro, tornante sinistro, accenno destro, 30, tornante sinistro, stop, tornante sinistro, stop, e vai, buona Gianni